Finché si può, lo facciamo. Davide Dio, numero 9, ovunque proteggici. Questo diventa un campione, fidatevi, poi non mi ringraziate, non mi dite? Oh, Dio? Oh, Dio, subito, guardalo, tutto carico. Fratello, l'hai visto, l'hai visto? L'hai visto? Dio? Davide, Dio, ma l'hai visto, ma l'hai visto? Oh, filtrante è regolare? Pazzirei. Oh. Dio, Dio, è proprio lui, l'uomo dei sogni, Dio. Dio, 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 è ripartito, Dio. Non ci credo, fratello, non ci credo, chiudete tutto, chiudete tutto. Davide, Dio, Davide, Dio.